Farmi crescere la barba in spidettura come un porco spino, farmi crescere le umili delle mani e dei piedi, che forino quanti a scarpe corrile e carboni come un cane a grandi balsi. Farmi crescere i denti a guzzi come un felino, dimagrire fino a che dalla mia schiena spuntino le verte pretunette appuntite come la corazza di rettile preistorico. Come un dinosaurio inturire la pelle con l'esposizione al cielo, al sole, con dime frizioni di sabbia e ciotto. Farmi imbattere un tonale sui fianchi, finché la mia pelle sia spessa e squamosa, e ne vuoi ai pochini. A dimettere raggi immortali d'odio palpe dresso, chiuse farole e mie dita robuste come quelle d'una calma per sparire sottoterra quando m'aggrada udranno la mia voce a chilometri di distanza. Coltiverò sulla mia schiena la flora riggida d'una città in cemento armato, ascoltomi in medico e difensivo. Assogliando ad un rospo, bene andrò in giro camminando, carboni mangiando belle ragazze come l'orco delle favole, ti verrò incontenibile e minaccioso, tutti avranno paura di me. Crescerò come una leggenda e infine tutti. Mi potremmo vedere. Aggrappato sotto al sole a succhiarne la forza, avendo immagazzinata l'energia termonucleare tutta nel mio ventre di luciola parassita. Ed essendo il sole ridotto a sacco fiacco, mentre la mia luce sta per spegnersi, la gente della terra mi vedrà staccarmi da lui e con il mio ventre acceso volar via come una cometa verso altre costellazioni. Mentre qui il freddo ed il buio fermeranno micosa. E così siamo venuti tutti a questo punto lontano in mezzo all'oceano mare. qui sulla zattera alla deriva nel reale dentro al fuoricielo e mare. ora corrono tutti. Cosa eravamo venuti a fare alla zattera al centro dell'evento? Evento reale e troppo reale evento di senso e non di senso si litiga per un brandello di carne si litiga per un brandello di carne un'inive e Babilonia l'economico e la libidinale ma anche traccia di un antico sogno che oriente ed occidente osarono sognare e liberi ed uguali e fratelli fratello Caino e Apele fratelli muore la barca è stretta e qualcuno muore ed il sogno si fa un incubo e cresce il mare il nemico ovunque da Apele si confonde il senso il ricordo del senso di cosa siamo venuti a fare il nemico è fra noi si confonde il senso dei racconti e intanto tutti accorrono si aggrappano si ammassano e la barca uscirà il mare e intanto cresce il mare cresce il fuori al crescere della metropole al suo centro e nel fuori non si può più abitare ora che ci siamo dentro e tutti accorrono raccolto e ancora cresce cresce la paura la gran zattera di palazzi arrotto gli orpeggi la città comincia a slittare spinta dal vento sulla grande piena ora groviglia storie fiumi fiumi e strade spalma paesaggi spianali fuori scorre e si accresce col vento e la città scivola sulla pianura orale e slittando cancella nomi e luoghi e cresce il vento e sempre più veloce la città scorre e si accresce in orbita col sole vola verso chissà dove dove vola il sole nella galassia come una galassia verso chissà dove spinta dal vento dal vento che muove il sole e le altre stelle nell'oceano inquieto e violento nello spirito dell'immenso degli ammassi stellari le distanze silenzio tutto la pianura con le sue luce copia la notte stellata si ridisegna nel vento il profilo variabile della città in movimento si stagliano spicchi le onde di geometria liquida offerte al cielo sul palmo del mare fuori fuori non c'è più dove stare alla zattera vengono tutti uomini ed animali a due a due gli animali i panda per primi e così siamo venuti tutti e chi non ci è venuto ci vuole venire nessuno ricorda cosa fare e il nemico è in noi nel nuovo paradiso protetto da sistemi d'arma satellitari pretoriani e signori pretoriani e signori feste di sangue amore gangster stories shakespeare e tarantino alla luce di rossima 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 Grazie a tutti.